Di là! Ora arriveremo presto alla montagna. Non mi sembra vero che sono qui a fare tutto questo. Pensavo non sarei mai uscito dal bosco. Talvolta dal letto. Non incolparti della tua malattia. Sì, lo so. Volevo solo dire che è tutto fantastico. Ecco la montagna. Guarda come siamo vicini. Questa è acqua di mare. Come lo sai? Non senti l'odore? Se questo è l'odore, il mare puzza. Guarda, è Thor. Thor, il dio del tuono. Esatto. Non pensavo che ascoltassi quando mamma parlava degli dei. Ogni tanto. Ha mai parlato di uno che non provava dolore? Oh, credo che sia Baldur. Baldur. Un dio Aesir, figlio di Odino e Frigg. E Odino è il re. Esatto. Perché me lo chiedi? Vedo delle rune sul petto. Non riesco a leggere. Dice: sacrifica le tue armi al centro dell'acqua. Risveglia di nuovo la culla del mondo. Cosa? Gettare le nostre armi nell'acqua. Immagino che non sia un problema per te. Hai intenzione di farlo? L'ascia non è tornata indietro. Ma che cosa è? Serpente del mondo. Calmo, ragazzo! Ma certo, è fantastico! Sì, per mamma era docile. Cosa sta dicendo? Non lo so. Era una roba fantastica. Ehi, c'è un relitto laggiù in fondo. Lo vedi? C'è anche la statua di Thor. Però ora lo vedo molto meglio. L'acqua è calata quando il serpente è emerso. Oh, ora c'è una spiaggia che prima non c'era. Vedi? Ecco la montagna. Guarda, quella costruzione va dalla montagna fino al Tempio Dorato. Era tutto nascosto sott'acqua. A parte la statua. Per fortuna, no. C'è anche un molo. Laggiù, vicino alla bandiera. Prima tracchiamo, vedi? Saremo i primi a mettere piede qui dopo chissà quanto tempo. Sai chi è quel serpente? È uno dei giganti. È così lungo che può avvolgere tutto il mondo e mordersi la coda. Stai esagerando. Forse. Per me era enorme. È la strada per la montagna. Sembra di sì. Guarda un po' chi c'è, il bestione barbuto e la sua progenie. Ho giusto qualcosa per voi due. Brock. Come hai fatto
Non sono affaracci vostri, entrate, ho qui qualcosa per voi. E non azzardatevi a fregarmi il posto, l'ho visto io per primo. Ok. Che vorrà da noi? Farci perdere la pazienza. Quando si saprà della mia nuova bottega, la gente finalmente accorrerà in massa. Si arrampicheranno l'uno sull'altro solo per sentire il profumo della mia mercanzia. Vedrete! Ma correte sempre in questo modo? Che roba! Prendi! Quel mucchio di pietre, usando quella chiave di Yggdrasil, ti apre una porta magica per i rami dell'albero del mondo. Una scorciatoia tra i regni. Se ne vedete uno in giro, usatelo per tornare in fretta da me. Ma ha una sola direzione. Porta qui e da nessun'altra parte. In ogni caso, mai, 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 mai dovete gettarvi dal ciglio del sentiero, se non volete tirare le cuoia. Beh, non credo proprio. Ora sì che si ragiona. Quella torre dovrebbe portarci alla montagna. Pronto. Guarda qui, un altro. Guarda, il serpente del mondo. È più grande di quanto credessi. Oh, guarda, ha morso Thor. O lo morderà, almeno sembra. No. Sono pronto. Ehi, è un frammento di codice linguistico. Dovremmo cercarne altri. No, ma cos'erano? Avevano un odore orrendo. Tua madre li chiamava bastoni del disprezzo, veleno magico. Mi ha insegnato a neutralizzarli. Rido l'idea di lei che ti insegna qualcosa. Già. Wow, quanta nebbia c'è qui. Un altro nano. Dovremmo... No, la sua presenza non ci riguarda. Scusami, ma dove hai trovato quel ascia? Questo riguarda solo me.
Beh, non lo metto in dubbio, ma conosco quell'ascia. Era una delle nostre e... non l'abbiamo creata per te. Fatti da parte. Io non posso. La donna per cui l'abbiamo fatta, io le sono molto affezionato e sarei alquanto dispiaciuto se scoprissi che tu gli hai fatto qualcosa di male. Era di mia madre. L'ha data a mio padre prima di morire. Faye è morta. Mi dispiace molto per questo. Era una grande guerriera. È una donna in gamba. Ok. Io renderò migliore la tua ascia. Ma nessuno te l'ha chiesto. Certo, è vero, ma conoscendo tua madre, mi avrebbe chiesto di porre rimedio all'atto di vandalismo perpetrato sulla sua ascia da mio fratello. Lo sapevo. Tu sei il fratello di Brock. L'altra metà del marchio è qui. Quell'essere blu è tuo fratello? Sì, ma il mio talento è superiore. Non esagero. Lo giuro su Freya. Non disfare la sua opera. Migliorala e basta. Ok, ma potresti metterla a terra laggiù? Quel manico è No. lurido. D'accordo, allora devo prenderlo. Oh. Oh, quello è sangue secco. Che cos'è quella? Quella l'ho chiamata Cielo Via. Su quella montagna si trova un giacimento di rare materie prime. Una volta estratte, mi servirà per trasportarle a valle. E la sai riparare? Neanche per sogno. Qualunque cosa vogliate. Non c'è motivo di avere fretta. Non rialzate! Non male, vero? Hai ancora molto da imparare. Non capisco. Ci avviciniamo alla montagna. Esatto. Pianista!
laggiù. Ma farsi fermare da un anatema? Magari per l'ultimo tratto della montagna la posso portare io. Non penso. Perché? Lei era più importante per me. Cosa? Nel senso che ho passato più tempo io con lei. Tu eri sempre a caccia. Ti conviene chiudere la bocca. Luffy! Lascialo stare! Padre! Vorrei essere anch'io! Chi ha costruito questo posto? Ora capisco perché mamma voleva essere portata qui. Già. Quello è fumo.
Fermati, ragazzo. Ah, questo cos'è? Cerchiamo un'altra strada. La strega. Magari fosse qui. Forse potrebbe aiutarci. La mia magia è inefficace contro l'alito nero e non c'è modo di aggirarlo. E tutto questo grazie a Odino. Che ci fai qui? Mi assicuro che arriviate sani e salvi. E perché solo adesso? Ero impegnata a salvare il mio amico. Te lo ricordi? L'alito nero è una magia così malvagia che neanche io riesco a fugarla. Solo la pura luce di Alfheim è tanto forte da aprire un varco. La strada è lunga. È importante che proseguiate. Importantissimo. Seguitemi. Perché ci aiuti? Forse in voi c'è qualcosa di me più di quanto io ammetta. Forse aiutare voi è un modo per rimediare a una vita di sbagli. O forse voi mi piacete. Anche se abbiamo ferito il tuo amico. Anche se avete ferito il mio amico, sì. Dove dobbiamo andare? In un regno al di là del vostro. Andiamo in un altro regno. Tu vieni con noi. Solo per un po'. Solo per un po'. Useremo questo. Greida. No, Sindri dice che è rotta. Sindri? Il nano ai piedi di questa collina. Prima la stava aggiustando. Non c'era nessuno quando sono passata. Forse ha finito. I nani sono molto ingegnosi. E irritanti, considerando quei due. Vero? Il tempio di Tyr è al centro del lago. Da qui si arriva fino ad Alfheim. Fortunatamente non è più sott'acqua. Perché quell'essere nel lago? Nessuno lo sa. È comparso dal nulla. Poco dopo Thor attaccò e la loro battaglia scosse tutti i regni. Alla fine non prevalse nessuno e Thor tornò da Odino a mani vuote. Il serpente rimase e divenne così grande da cingere tutto Midgard. Visto? L'avevo detto. Da quel giorno si odiano. Sono destinati a uccidersi durante il Ragnarok. Tu credi nel Ragnarok? Vorrei non crederci, sai. Noi abbiamo parlato con il serpente del mondo. Davvero? Sta esagerando. Sono bravo con le lingue, anche con quelle che non conosco. Ma quando parla lui, non capisco niente. Nessuno può capirlo. Parla una lingua morta. Oh, si sentirà solo. Fate attenzione, seguitemi. Sicura? Siamo già entrati qui e non c'è modo di tornare indietro. Vedi? Tu dici? Ti faccio vedere una cosa. Stai guardando? L'Iosta! Cosa? È solido! Architettura elfica. La corda è stata immersa nella luce di Alfheim e ora può risvegliare la magia degli elfi. Aspetta, non è che sparirà, vero? Non finché la luce splenderà. Da questa parte. La voglio. Quelle radici. Che genere di magia è? È Vanir. Di Vanheim. La conosci? Ne ho sentito parlare. Mamma non mi ha detto molto degli dei Vanir, solo che sono sempre in guerra con gli Aesir. Rispetto a Odino e Thor, immagino loro semi buoni. Non ci sono dei buoni, ragazzo. Te l'ho già detto. Il tempio di Tyr, eretto con l'aiuto dei giganti.
Il grande Tyr lo usava per viaggiare nei 9 regni, per mantenerli in pace. Non sembra ci sia molta pace qui. Ovunque andiamo siamo attaccati, soprattutto da cose morte. I morti viventi sono sempre più numerosi. Prima strade e sentieri erano pieni di gente. Ora sono tutti nascosti o fuggiti, tranne i selvaggi che riescono a sopravvivere in questo mondo. Gira a destra alla fine di queste scale. Ehi, un altro cristallo di luce. Aspetta lì mentre risveglio la luce. Liosta. Funziona! Che facciamo esattamente? Ripariamo le cose. Inizia a sollevare quell'asse. Bene, ora rimettilo a posto. Ora riallinea la ruota sul binario. Perfetto. Ora spingi il ponte sul binario. Oh, tutto il ponte sta girando. Come fa tutto il ponte a girare su se stesso? Caspita, sei proprio forte. Spingi finché il ponte raggiungerà la posizione originaria. Sei stanco? No. È sempre stato molto forte. Allora, i morti sappiamo che c'è chi li chiama Hellwalker. Ma cosa sono? Sono povere anime tormentate a cui è negato giudizio e pace. Come? La magia Vanir può rianimare i morti? In passato sì, ma questa non è magia. Questa piaga dei non morti è il sintomo di un mondo squilibrato. Qualcuno o qualcosa ha interferito con forze potenti. Questo lo so per certo. Così è perfetto. Torna su, siamo pronti ora. Incredibile. Ti sei fatto male? No, non mi sono fatto male. Oltre queste porte. Quindi il tempio di Tyr è stato costruito dai giganti o dagli elfi? Tutte le razze hanno contribuito. È stato l'ultimo atto di cooperazione tra i regni prima che la pace svanisse per sempre. Liosta. La tua corda non brilla più. Il suo potere è esaurito. Qualche scintilla di magia era rimasta, ma noi le abbiamo usate. Dammi l'arco. Ricorda, reclamando la luce di Alfheim, infonderai alla corda il suo potere. Parli come se non venissi con noi. Ci proverò, ma sono state prese misure per confinarmi a Midgard. Perché? Agli dei non importa di me. È questo. È così buio. Questo tempio è rimasto dormiente sott'acqua per quasi 150 inverni. Basterà la luce del Bifrost a ridestarlo. Queste radici non sono opera tua. Non lo sono. Le radici appartengono al grande albero del mondo e consentono di viaggiare tra i regni. Avvicina. Come funziona? Serve questo, un Bifrost, per compiere viaggi tra i regni. Cattura, conserva e trasferisce la luce di Alfheim. Metti il Bifrost là. E ora? Aspetta un attimo. Al tempio serve tempo per svegliarsi dal lungo sonno. È da questa sala, e solo da questa sala, che potrete viaggiare da un regno all'altro. Quello che vedete rappresenta il tempio in cui ci troviamo, oltre alle torri dei regni che circondano il lago dei Nove.
Tutti i regni esistono nello stesso spazio fisico, riflettendosi l'un l'altro. Queste porte, le torri all'esterno e i 9 regni sono tutti intrecciati e coesistono sui rami dell'albero del mondo, separati solo dalla luce di Alfheim del Bifrost. Questo posto concentra e controlla quella luce. È l'albero del mondo. Solo una rappresentazione artistica. No, l'Yggdrasil è molto più di tutto questo. L'albero del mondo è legato al destino del mondo e noi siamo legati ad esso. L'albero nutre il nostro terreno. La rugiada delle sue foglie alimenta le nostre valli e i nostri fiumi. È l'albero a sostenere tutto il creato tramite i suoi grossi rami. La sua energia vitale permea le trame della vita. Nascere, vivere, morire, rinascere. Ogni singola maglia al di là del tempo e dello spazio. Tutto riconduce all'albero. Ecco, è così che funziona. Immagino volessi una risposta più semplice. Sì. Bene. Il ponte che avete spinto fuori adesso porta al regno di Vanheim. Ora invece girate la ruota verso la nostra nuova destinazione, Alfheim. Ma questa fa muovere il ponte là fuori. Sì, la ruota fa girare il ponte e questo si allinea con le torri dei diversi regni nel lago là fuori. Aspetta, non c'è torre in questo. Per questo è impossibile arrivare a Jotunheim. Senza una torre dove bloccare il ponte, la sequenza non inizia. Ogni regno ha una runa del viaggio che sblocca il ponte. Io ti sto dando quella per Alfheim. Ora puoi fissare la tua destinazione. Siamo pronti. Ricordatevi il Bifrost, meglio che non lo perdiate. Ora il ponte del viaggio si allineerà e si aprirà il regno tra i regni. Vedi quel grande cristallo? Ogni regno ne possiede uno che concentra e amplifica il potere del Bifrost e apre il ponte verso quel regno. Per questo si può viaggiare tra i regni solo da questa sala. Come mai dal lago manca la torre di Ulm? La torre di Jotunheim scomparve da tutti i regni oltre 100 inverni fa, quando i giganti sparirono da Midgard. Dove andò a finire, come la spostarono, rimane un mistero. Siamo ancora qui. Seguitemi. Il Bifrost è buio. Il viaggio l'ha esaurito. Per tornare va rigenerato con la luce di Alfheim. Siamo bloccati. Qualcuno con la tua abilità non avrà problemi a tornare a Midgard. Riusciremo a scacciare quell'alito nero? Se cattureremo la luce di Alfheim, sì. Benvenuti ad Alfheim, signori. E adesso vedrete la luce. Ma si vede appena. Qualcosa non va. La vedi quella colonna di luce? Si trova al centro del tempio ad anelli. Quello che ci serve è laggiù. No. No, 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 maledizione. Che ti succede? Per ripristinare la magia del Bifrost devi entrare nella luce. Sta bene attento, non puoi prendere. Non è morta, vero? Improbabile. Andiamo. Guarda questo posto. Non toccare niente e restami vicino. Ok. Che cos'è?